durante questa manifestazione. Insomma, a Padova c'è stato abbastanza divertimento anche appunto con questa critical mass. Le ultime immagini che vediamo sono quelle di Prato della Valle completamente spento, oltre a Prato della Valle ovviamente c'erano altri monumenti spenti proprio per l'iniziativa Mi illumino di meno promossa da Rai Radio 2 e adesso eccoci qua, noi nel frattempo ci siamo spostati perché appunto la critical mass come ho già detto è finita da un po'. Ci siamo spostati qui a Tencarola di Selvazzano, dove ha anche cominciato a piovere, quindi ci stiamo addirittura bagnando, dove tra poco l'amministrazione locale per le 9, dalle 9 alle 10, ha deciso di spegnere i due ponti principali, ovvero questo di Tencarola e quello a Selvazzano, e noi purtroppo non possiamo essere in due ponti diversi, non abbiamo il dono dell'ubiquità, quindi a questo punto siamo qui pronti a vedere, adesso mancano ancora 5 minuti, nel frattempo le immagini scorrono del ponte ancora illuminato, vediamo insomma il ponte di Tencarola con l'illuminazione che dovrebbe anche cambiare perché la giunta ha stanziato dei finanziamenti per ammodernizzare proprio l'illuminazione e ridipingere il ponte blu di Tencarola. Questa è la postazione della regia, quella che ci inquadrano, non è la mia è un po' allo scoperto. Vediamo se la regia cortesemente mi dà, eccoci, grazie. Io sono qui, grazie, e mi sto prendendo tutta la pioggia, grazie regia. E questa è la telecamera fissa che ci ricorda che il ponte tra poco si dovrebbe spegnere. Mancano ancora poco più di 3 minuti in cui gronderemo. E quindi anche il comune di Selvazzano aderisce a questa iniziativa di Rai Radio 2 e Mi illumino di meno. Ricordiamo appunto molti esempi, soprattutto in Italia, ma qua nel Padovano ce ne sono stati veramente molte persone hanno aderito. Anche noi di Striscia Channel, come ho già detto, oggi ci siamo mossi interamente in bicicletta, non che di norma non lo facciamo, anzi non abbiamo nessuna macchina intestata alla società, quindi ben venga queste cose e come ho già detto anche Mi illumino di meno dovrebbe essere fatto tutti i giorni dell'anno, quindi se volete contribuire Mi illumino di meno tutti i giorni di quest'anno. E allora qui mancano ancora circa 2 minuti e mezzo che il ponte si spenga, il traffico è normale, spero di non dover assistere a qualche incidente di qualche automobilista un po' spericolato che magari si spaventa pure perché si spegne il ponte, un miracolo dice. Oppure lei, no, in realtà è un'iniziativa molto positiva, il traffico appunto adesso è sostenuto quindi non ci dovrebbero essere problemi, comunque non ce ne saranno perché vedete che la zona è comunque illuminata di suo nel frattempo. Un autobus che è più unico che raro, adesso qui ci passa davanti. Nel frattempo ci giunge notizia che da Padova abbiano finito anche l'iniziativa correlata della critical mass. Dal nostro inviato mi è appena arrivato un messaggio che dice che è terminata anche questa iniziativa. Nel frattempo a Padova appunto si sono riaccese le luci e aspettiamo invece qui a Selvazzano. Come ho già detto 2 ponti si dovrebbero spegnere in solidarietà dell'iniziativa. Nel frattempo, come ho già detto, è iniziato a piovere e stiamo aspettando appunto che il secondo ponte si spenga. Non abbiamo esattamente un orario preciso, ma dovrebbe spegnersi ormai a istanti perché manca quasi meno di un minuto, quindi insomma noi aspettiamo fiduciosi che si spenga questo ponte mastodontico sul Bacchiglione. Eccola, vedete la pioggia che la sto inquadrando in questo momento è abbastanza attaccante. Dalle 2 telecamera fissa e telecamera mobile che sto azionando io si può vedere che anche l'impatto luminoso di quessto ponte è notevole, quindi grazie a questa iniziativa almeno per un'ora salviamo niente, però insomma risparmiamo l'energia che non è mai male. E adesso vediamo, sì, ormai dovremmo esserci, quindi presumo che anche a Selvazzano, come ho già detto noi non siamo a Selvazzano, ma spero che anche a Selvazzano venga spento il ponte. Vado sulla fiducia perché insomma questa amministrazione è sempre stata
parola e adesso potremmo iniziare un countdown. Dovrebbe spegnersi in questi attimi. Spegnetelo, dai, forza. Oh, eccoci qua, eccolo qua. Hanno spento il ponte. È un po' qualcosa di anormale vedere questo ponte mastodontico spento. Attorno vediamo ancora le luci perché appunto, come ho già detto, è una zona ben illuminata. E va bene, grazie per averci seguito. Insomma, questa grande diretta con Mi Illumino di Meno 2016 può terminare qui. Dopo la diretta della Critical Mass e di questo ponte che si spegneva, noi restituiamo la linea e ci vediamo con la prossima edizione domani, sempre qui su Zwischenberg Channel News. Grazie per averci seguito.